Dai! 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 Dai che ci sei! Dai! Dai che sei su! Dai, su, su! Dai che sei su! Da solo, cazzo! Così! Dai! Alza dietro un pelino! Dai che ci sei! Tutta la pedivella! Dai, dai, la pedivella la togli! Così, dai! Così! Vai cazzo! E allora! Tira a fare il culo! E così! Guarda! Dai! Vai! È certo! Via, via ragazzi! È andato! Andiamo! Andiamo! Dai firlone che arriviamo! Forse! Via! Andiamo! Via! Andiamo! Che è dato su da solo! Andiamo! Noi andiamo la via di là! bisogna andare via un po' più veloci bisogna andare via forte perché sennò non arrivi